Più di 550.000 gli euro investiti nell'acquisto della TAC spirale a 64 strati che sostituirà la precedente TAC mobile a 16 strati dell'ospedale di San Donà di Piave. Un grande investimento da parte dell'ASL 10 volto a rinnovare e digitalizzare le attrezzature diagnostiche dei 3 presidi ospedalieri di San Donà di Piave, Jesolo e Portogruaro. Secondo le indicazioni della Giunta Zaia stiamo facendo grandi investimenti sulla tecnologia dei nostri ospedali. Queste 3 nuove TAC negli ospedali di San Donà, Portogruaro e Jesolo, la nuova sala di emodinamica, sono investimenti per 13 milioni di euro che abbiamo fatto quest'anno e non ci fermeremo qui perché una sanità di eccellenza ha bisogno della grande tecnologia. I 3 ospedali saranno dotati ciascuno di una nuova TAC di ultima generazione, un'operazione che consentirà di ridurre notevolmente i tempi di attesa a sole 24 ore, evitando così la fuga di pazienti verso altre strutture. La TAC spirale 64 nell'ospedale di San Donà di Piave in particolare rappresenta un considerevole passo avanti nello standard qualitativo del servizio sanitario reso alla cittadinanza. Oltre a rendere infatti ancor più efficiente e precisa la prestazione, consentirà una rilevante riduzione degli effetti collaterali della TAC su tutti i pazienti. Sicuramente, allora intanto una riduzione dei tempi di esecuzione dell'esame e questa cosa ci porterà sicuramente a poter programmare più pazienti e più numeri di esami durante la stessa giornata, a differenza delle TAC del vecchio modello. Un innovativo sistema informatico denominato PACS inoltre collegherà 24 ore su 24 i 3 presidi. In questo ospedale non c'è ancora un sistema che metta in collegamento le radiologie dal punto di vista di immagine e di storia radiologica dei pazienti tra Jesolo, San Donà e Portogruaro, ed è un sistema informatico che si chiama appunto PACS che permette di travasare, di trasferire tutti gli esami che i pazienti in ogni sede ospedaliera farà ed averli sempre in memoria e di essere sempre visualizzati con un collegamento che viene effettuato tra i 3 ospedali. 10 i milioni di euro investiti inoltre nel rinnovo del laboratorio di emodinamica dell'ospedale di San Donà di Piave, una sala operatoria ad elevata tecnologia per effettuare interventi sul cuore attraverso le arterie. Nuovissimi dispositivi medici di ultima generazione, hardware, software, arredi e personale tecnico che permettono già da oggi diagnosi più precoci, precise e dettagliate. Allora, le novità sono rappresentate dalla grande tecnologia che abbiamo adesso a disposizione, che è un'apparecchiatura di ultima generazione, e queste apparecchiature, oltre ad consentirci queste procedure, abbiamo anche la possibilità di valutare dall'interno le coronarie, quindi con un sistema di ecografia intracoronarica, e questo aumenta enormemente la nostra capacità di fare diagnosi e di migliorare la qualità degli interventi. Apparecchiature all'avanguardia e un continuo collegamento per consulti online sono oggi i nuovi punti di forza che garantiranno una professionalità e un'operatività dell'ospedale di San Donà al pari delle strutture più blasonate della regione.